Dalla Spyderco vediamo un'altra novità di quest'anno. È il MANIX 2 MOONGLOW, ovvero con delle guancette in G10 luminescente. La struttura è sempre la stessa, quindi con l'ines in acciaio, spaziatori in acciaio, una leggera zigrinatura sulla parte dorsale del coltello. L'apertura è sempre ad una mano. Questa volta troviamo la scritta EDC sulla lama e una lama in acciaio CPM S30V. Il sistema di chiusura è sempre il bar bearing lock. Sulla parte superiore della lama abbiamo una zigrinatura che ci permette un appoggio migliore del pollice. Il coltello come dimensione è praticamente uguale al suo modello in G10 normale. Abbiamo una clip posteriore. La struttura è anche abbastanza resistente. La particolarità, come abbiamo detto, è il fatto della guancetta luminescente che irradiandola con la luce poi al buio dovrebbe vedersi. Ci sono i monitor, comunque una certa luminescenza si arriva a intravedere, anche se c'è ancora troppa luce esterna e la camera mia è quella che è. Particolare modello da collezione, ma che può essere anche utilizzo notturno, a caccia, con la possibilità di riuscire a trovarlo anche completamente al buio. Apre e chiude la solita ottima lama e chiusura Spyderco. Spyderco MANIX MOONGLOW.